Per iniziare stendo uno smalto blu sulle unghie, mentre sull'anulare stendo uno smalto con glitter argentati. Adesso passo alla realizzazione dei fiocchi di neve. Per iniziare disegno una X e poi traccio una linea trasversale. Le arricchisco a mio piacimento e poi le termino realizzando dei puntini con il dotter all'estremità. Grazie per la visione! Ovviamente più sono grandi i fiocchi di neve, più dovranno essere decorati. Musica Se volete, una volta terminata l'anulare, potete arricchire i fiocchi di neve passando lo smalto in glitter che avevamo utilizzato per l'anulare. Anche questa nail art è terminata. Un bacio e arrivederci al prossimo tutorial. Musica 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 Musica